una canzone che ha per titolo Troppo Vero Vero. A Ida ci piace, ogni cosa si parte subito perché non dava mai più però, perché sono troppo contento. Questa canzone ha una piccola particolarità, c'è un corretto è in inglese, non puoi dire. Vuoi in inglese? Boro boro. Boro boro, che tradotto vuol dire boro boro, che lui lo conosce l'inglese, quindi si ci trova facile. Mi raccomando, state dietro a me con il corretto perché la cosa funziona così. Puoi andare ora. Nascivi da un paese, la Sicilia, boro boro. Ufficio un coro secondo me. Non benvenuto. Non l'hanno capito. L'avete capito dove è il coro? Le parole del coro le avete capite? No, rispondete, non ce n'è televisione, abbiamo detto che è meglio se ne caga la televisione, non avete il telecomando, non potete cambiare, conviene taxare per voi. Quindi vi conviene rispondere secondo me. Secondo me dobbiamo abbassare il volume della musica e sentire il coro. Allora, riproviamo le parole del coro, le avete capite? Boro boro, ci siamo? Volete i sottotitoli per il coro? Come nei telegiornali, avete visto che c'è un telegiornale, no? Che intanto danno solo male notizie, non dicono io la signora Pina, maledotto, già basta. Le male notizie che danno non ci bastano e ci mettono sotto i titoli che passano con le altre male notizie, che già non è che te devono dire poi, no? E poi ci sono pure i telegiornali che hanno le televisioni dietro con gli altri telegiornali con l'altra male, e anche quelli dell'estero, oppure non è che mettono altri. Nascivi da un paese, la Sicilia. Vabbè, cominciamo a essere. Fuori pericolo. Ma sogno adottivo americano, bedazzo, perché? Insomma. Qui siamo vicini. L'hai visto? Questo bedazzo che non se la poteva tenere ferma. A destra la pannacara non se la poteva tenere ferma. Bedazzo dentro. Cioè se poi tu alla testa della casa per venire a casa e una donna per dire c'era bedazzo. La prossima volta la sarà a casa secondo me. Perché io bedazzo vergine. Saporito, vogliamo dire saporito? Come vuole dire saporito? Carino? Simpatico, cioè, poi c'è chi che non vuole simpatico. Ma che aggettivo è? Non contraddito. Bedazzo come un californiano. Una cosa spettacolare. E parlo come fosse un texano e sogno troppo vero troppo veramente troppo robusto e vitaminizzato. Lo dovete anche nella sera. Quindi muscia sta cosa. Avete muscia. Il coro diciamo, sempre del coro stiamo parlando. Mi è sembrata una cosa un po' così. Facciamoci la bicchieria, bicchieri sono una poco che io in italiano assai robusto e vitaminizzato, cammino come fosse imbalsamato, italiano sempre avanti e mai è sottotitolato, è sottotitolato, narrete subito, perlomeno fuori a chi 8, hai visto? 9 dovremmo arrivare, che poi dipende. Robusto vitaminizzato, cammino come fosse imbalsamato, italiano sempre avanti e mai mi rompo qualche amma o qualche bene sogno cuore troppo veramente troppo, una cosa esagerata. Nel condominio non ci crede nessuno, cioè troppo come ci volessi. Nel condominio non ci crede nessuno, ma io sono veramente troppo, una cosa esagerata. Cammino sopra un vecchio motorazzo, le donne non li spoglio ma le sazzo. Era sbattimento il suo? No. E nella mia cosa spontanea. Le vio, lisciare e poi
l'abbraccio, mi dicono c'è un vecchio mascolazzo e sogno troppo eroe, troppo eroe, troppo eroe, troppo eroe, troppo, veramente troppo. Ma lo sai come capitò? Vado a trovare Virginia, mia donna, molto florida, è tutta California. Compro per lei un mazzo di New Jersey, arrivo alla sua porta Kentucky, Virginia, Alabama, Messico come Alabama o Texas. Prendi questo mazzo di New Jersey, Ohio, questi New Jersey is the top of Wisconsin, Alaska del Duomo e Arizona risca. Troppo eroe, troppo eroe, troppo eroe, troppo eroe, troppo, veramente troppo. E sogno troppo eroe, troppo eroe, troppo eroe, troppo eroe, troppo, veramente la cosa esagerata. Troppo eroe, troppo eroe, troppo eroe. Grazie alle percussioni Ezio Lobo.